Mi dispiace, continuerei a parlare volentieri, ma... all'improvviso mi è venuto un brutto solletico. Ti chiederei di grattarmi, ma senz'altro penseresti che... cerco di fregarti. O cerchi di farmi pensare che non devo aiutarti. Nel qual caso dovrei fare esattamente il contrario. E aiutarti. O non aiutarmi. Che credo sarebbe la migliore opzione. Tu cerchi di disorientarmi, ma non intendo abboccare. Spiacente, Mugato. Seguirò il mio primo istinto e ti aiuterò. Davvero, te lo sconsiglio. Troppo tardi. Il dado è tratto. Preferirei che evitassi. Lo faccio, hai deciso. Ti prego, no! Lasciami andare! Non finché non mi levi la camicia di forza e te la metti, ok? Se lo faccio, mi lascerai andare? No! Che vuol dire che mi lascerai andare? Quindi lo faccio. Oh mio Dio! Ok! Scacco e matto, Mugato. Ora muovi tu. Tu sei un idiota sul serio. Sei un super, super beota con patente di stupido. Sono dieci lunghi anni che penso solo a come scappare da questo orrendo posto. Dieci lunghi anni! Dieci lunghi anni! Dieci anni spesi a creare alcune delle più realistiche e naturali maschere. Mai fabbricate! Una per te. E una per me. Tutto perché oggi tu possa diventare me e io diventare te! Tutto qui? Non te la caverai mai così. Tutte le guardie qui sono ex modelli. Non so perché, ma non credo che sarà un problema. Guardie! Guardie! Ha finito, signor Zoolander? Ho finito. No! No! Corra qui, Mugato! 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 Corri da Derek! Cosa? Corri da Derek! E via la mia orgia che l'avo! E via la mia orgia che l'avo!